Eccoci qua. Per il momento mi trovo nel nulla, in mezzo alle campagne, amo la conoscenza e cercare di conoscere la storia di un nuovo posto, ma la soluzione è avvicinarsi. Accompagnati dalla luna piena. Tra poco vi dirò di che si tratta. Come vedete non è un semplice rudere. Ha una struttura molto più antica. Questa è un'entrata, o meglio una finestra. Per me sarebbe un'entrata nonostante si trovi a più di 2 metri d'altezza, ma preferisco questa di entrata. Come potete vedere sembra a tutti gli effetti una chiesa, o meglio ancora un tempio greco. Devo fare attenzione che qui potrei finire nel vuoto. Sono presenti infatti le colonne in stile dorico, i cui capitelli vi mostro sono in stile ionico. Potete vedere quella specie di ricciolo ai lati. E secondo questo stile dovrebbe essere anche del VI secolo a.C. Poi altre caratteristiche del tempio. Ecco, presenta 4 colonne, due ambo i lati. Quindi sarebbe un tempio prostilo, ovvero con più colonne, appunto, come si può vedere. Ma vedo una caratteristica barocca, questa conchiglia qua. Qui ci devono essere delle statue. Sono interessanti. Doveva essere magnifico ai tempi. Ok, qui non mi posso avvicinare. Farei un bel capitombolo. Anche qui si trova la stessa identica cosa. La conchiglia in stile barocco. E altra caratteristica del tempio, il frontone e il timpano con bassorilievi, questi qui che sto evidenziando. Peccato il buio, ma sarebbe stato stupendo. Come si vede anche un secondo piano con altre colonne che proseguono e continuano quelle sottostanti. E adesso si entra. Una bella ventata d'aria fredda. È magnifico.
La volta è il cielo stellato direttamente. Questo è l'interno della porta. Poco più di 3 metri d'altezza. Stavo dicendo prima che questo in tempi antichi era un tempio, ma successivamente dal 1200 e dopo ancora è stato convertito in chiesa e lebbrosario. Portavano i lebbrosi in quarantena. E ancora possiamo vedere all'interno appunto le colonne con le varie nicchie. Questo probabilmente doveva essere una sorta di altare. Tutta questa sezione centrale sarebbe la cella, il naus. Il cui pavimento ad un certo punto è crollato. Non so se andarci adesso lì sotto. Sì, per chi non lo sapesse, se vedo una roba del genere mi ci devo infilare per forza. Devo vedere cosa si nasconde dietro. Ah, bellissimo. Qui l'architettura è differente. Poco, almeno quella dei capitelli. Qui all'interno troviamo lo stile barocco. Un altro richiamo ancora alle conchiglie che si trovano, tuttora esternamente all'entrata. Questa parete doveva presentare un bel affresco che è stato distrutto. Possiamo vedere la cornice, una cornice floreale. Ancora colonne. Superando la cella si arriva alla sala del tesoro, che è questa parte mancante. Sala del tesoro almeno secondo i templi, ma questo successivamente è stato convertito in chiesa, monastero, lebbrosario, per cui presenta una struttura differente. Devo andare lì sotto. Devo fare attenzione a dove mettere i piedi, come vedete. Quel buco è troppo invitante, tra poco ci salto dentro. Ecco qua alcune tracce degli affreschi. Qui troviamo motivi floreali. Qui poteva esserci una qualche fessura. Di là un altro affresco. Questi più difficili da raggiungere sono rimasti più o meno intatti.
vediamo una sorta di base circolare, per cui poteva esserci anche una bellissima cupola, o anche piccola, o anche una semplice volta, semplice. E poi qui non c'è nulla di semplice, dovrei farvi vedere di giorno e anche dall'esterno per mostrarvi la meraviglia architettonica che hanno creato. Si vede che sono su un monte. Proseguiamo l'esplorazione procedendo sotto quest'altro arco. Per il momento sono un pochino deconcentrato perché sento i rumori in lontananza. Ma quanto è bello. La posizione è ben elevata perché era la posizione di un tempio e dopo anche la posizione di una sorta di fortino dei Cavalieri di San Giovanni di Malta. Questo doveva essere un camminamento esterno, poteva esserci anche un giardino, semplicemente, o un sentiero che potete vedere qui. Che spettacolo! Ancora altre mura esterne. Questa struttura era molto imponente. E questo è l'altro lato del lazzaretto. Ora invece di fare lo stambecco e saltare sui muri, torno dentro. Sono io a rischiare la pellaccia. Ok, questo era un bel passaggio. L'imbarazzo della scelta, non so se prendere di qua o di là. Di qua mi sembra più pericolante. Sto notando un dettaglio mancante, o meglio alcuni dettagli, come le colonne, presenza di... no, qui ci deve essere un affresco, stavo per dire appunto presenza di affreschi. Mancano, dicevo, colonne e ornamenti stile barocco o di altro genere. Ancora archi. Ah, ecco, questo è l'altro passaggio che stavo per fare prima. Qui erano presenti invece dei gradini, anche comodi perché non erano tanto alti. Quindi potevano benissimo starci anche persone anziane. O appunto, come dicevo prima, era adatto anche per i lebbrosi che stavano qui rinchiusi. Rinchiusi dove? Stavano in queste celle, queste stanze.
attimo. Wow, quelle sono, preferisco tenerle al buio, così stanno ferme. Libero il passaggio. Eccoci in un'altra cella, in un'altra stanza. Questa parete invece, oltre ad aver ricevuto una probabile cannonata, presenta una croce in basso rilievo. Ok, bella accoglienza. Visto che sono finito qui sotto, devo infilarmi in questa fessura. Ah, ecco un'altra ragnatela. Questa è la stanza di prima. Devo sbrigarmi perché ho anche poca batteria. Anche qui un po' come le precedenti, questa poteva essere anche una stanza multipla, più che multipla, una stanza con bagno. Adesso ci sta della spazzatura. Altra stanza simile. Ottimo, è caduta una torcia. Ultima stanza. Questa è comunicante a quella precedente. Fine della corsa. Beh, adesso una bella corsetta ci sta, anche perché ho poca batteria, quindi devo sbrigarmi per riuscire a filmare il resto. Mi era sembrato di aver visto qualcosa. Ma non nel vuoto.
cittadini, scendiamo come le persone civili. Un modo per scendere giù. Eccolo. Eccoci qua al piano inferiore. Questa è una colonna, come vedete, che viene dal piano superiore, è finita qui col crollo del pavimento. Questa è la parte sotto l'altare. E procedo ancora sotto. Adesso però me lo evito, preferisco di giorno. Dove vado? Dove vado? A sinistra. Un altro varco. Con panorama sul vuoto. 5% di batteria. Là sotto ci sta un torrente, andrò ad esplorare. So che da queste parti ci stanno anche delle grotte, quindi un giorno verrò qui. Un giorno devo andare a vedere là sotto. Qui basterà un salto. Qui è scivoloso, non so se scivolando finirei nel vuoto. Oh cavolo, e sai che finire nel vuoto, non c'è niente. Posso benissimo fare questa specie di salita. Sì, devo solo fare in modo di non cadere lì sotto. Lo prendo da qui stavolta. Un bel lavoro muscolare. 2% di batteria. Devo correre per tornare indietro. Devo uscire. Continuerò di giorno, è meglio. Vi saluto. Ci vediamo alla prossima avventura. Non mancate.